LECO STAR WARS MICRO FIGHTERS KIT MAGICO Parola di Yolanda Switz Preparatevi all'alba di una nuova era Ancora un po' più avanti Grugno Ecco a voi, Doug Sei coraggioso Cavernicolo E la sua tribù Facciamogli vedere cosa siamo capaci di fare I primitivi al cinema Da oggi il tuo cucciolo fa parte del tuo look Dougie Star Se vuoi essere andato a Dougie Star Dougie Star 24 cuccia di borsetta Con grulla e brillanti paillettes Portali sempre con te Dougie Star Il tuo mico fashion Da Nice Ciao a tutti Se credete nei sogni Tutto può succedere Dalla ricetta segreta pan di stelle Pan di cacao Buona crema al latte E senza olio di palma Per me non c'è merenda migliore E tu? I sogni ci credi? E solo per te? Mooncake La tua pausa golosa ma leggera Da pan di stelle Diventa veloce Diventa potente Diventa ninja Con tutti i nuovi set di Lego Ninjago Cerca tanto altro su Lego Ninjago Chiedi prima ai tuoi genitori Un cattivo sta scappando Abbiamo bisogno di Roy per catturarlo Prendi il nuovo fuoristrada Della polizia di montagna Novità Lego City Police In edicola ci sono i nuovissimi Twisty Slime 2 in 1 di Orbix 16 nuovi colori ti aspettano Fluo Pop Glitter V-Color E da oggi anche profumati Squisha insieme Snow Slime Crystal Slime E intreccia il Twisty Slime Più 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 Solo Orbix propone l'originale Twisty Slime 2 in 1 In edicola Skippy Doll I più grandi di tutti Skippy Doll Megaballs Slime e Perle Mixali insieme E crea un Mega Jiggly Crunchy Slime Skippy Doll Megaballs Slime e Perle Squishy Doll Begni il cial Esci di casa Stammi dietro Vieni qui Cammino per la mia città Se vuoi vieni con me Non mi importa dove si va Ci siamo io e te E poi vogliamo via di qua Tu fidati di me Perché è più bella la realtà Solo se ci sei te E ora il mio amico è una bestia Su Super Tra poco i Thunderman Su Super Indovina dove andiamo? Il 23 febbraio Super ti porterà molto lontano Ero portato nello spazio! Vedrai i nostri eroi alle prese con Navicelle ipertecnologiche Hai premuto un pulsante che attiva la vibrazione Assenza di gravità E pericolosi invasori E tu come ci andresti nello spazio? Vai su supertv.it E mandaci il disegno della tua navicella Potrai rivederla in onda durante lo speciale Henry Danger Invasori spaziali In Prima TV venerdì 23 febbraio Alle 20 solo su Super Super anche quest'anno è a Sanremo Vai su supertv.it E guarda le interviste esclusive Ai tuoi cantanti preferiti Colorshoot Sei pronto ad una rafficca di colori? Con Colorshoot ti diverti a sparare Mille stelle filanti Si ricarica in un secondo Super divertente! Colorshoot nelle migliori edicole Solo da Jump Toys Squishy la pasta magica Da oggi crunch Scoppetante Perlata profumata C-c-c-cambia colore Non secca mai e rimbalzante Pasta magica crunch Croccantissima Scoppiosissima Doggy Star Cucciolo forse E' il mio Doggy Star Da oggi il tuo cucciolo fa parte del tuo look Doggy Star Se vuoi essere la rossa Doggy Star Doggy Star 24 cuccioli borsetta Con grume e brillanti paillettes Portali sempre con te Doggy Star Il tuo amico fashion Da nice Skiffy Doll I più grandi di tutti Skiffy Doll Megaballs Slime e perle Mixali insieme E crea un mega jiggly crunchy slime Skiffy Doll Megaballs Slime e perle Squishy Doll Ciao amore Lascio la lista Pelare le banane Uccidare la liana Contare uova di strusso Solo con le gocciole Trasformi la giornata da così A così Gocciole pavesi Partire con più gusto Nessuno ti fa sentire così libera Nessun assorbente si adatta al tuo corpo Come il Lactifless di Linesee Nessuno assorbe e ti protegge così tanto Linesee La tua nuova idea di libertà Nel mare dei magichi Nuotiamo noi Magichi sirenette Col caldo e col freddo cambiamo colore Porta l'arcobaleno sempre con te Sarei la sirenetta più bella che c'è Magichi sirenette Solo con Magic World In edicola Nessuno è al sicuro Con gli Sharks & Co Maxi Il caldo li trasforma Il buio li rende letali E il Super Silver vola Predatori Maxi Per sfide mozzafiato Sharks & Co Maxi Colenco Magazine Solo di original Spaccano Sono le spinghe Linese Amiche tenere Cercano coccole Voglio star con te Finger Linese Le originali Sei scimmiette e bebe interattive Da portare sempre con te Si aggrappano dove vuoi E rispondono contenti suoni e azioni divertenti Ad ognuna delle tue coccole Collezionale tutte Ne li parlano E stanno a testa in giù Sono fantastiche Giocano con te Finger Linese Le originali Schiffi del Butter Slime Edizione speciale Ad un prezzo speciale L'unico Butter Slime originale Così tenero che si spalma con un dito Super setosi Super squishosi Profumati e rimbalzanti Schiffi del Butter Slime Lo slime tenero Ad un prezzo speciale Ragazzi venite presto Gli Hunter hanno ritrovato i loro genitori Ma troppe domande sono ancora senza risposta Ci sfugge qualcosa Forse era un codice Guardate qui La caccia agli indizi continua Sono felice che tu abbia accettato il mio indietro Saga nasce a contatti dappertutto Come hai potuto correre? Mi sembra siete voi ad aver bisogno d'aiuto Riusciranno a riportarli a casa Andiamo ai posti di comando Non perdere Hunter Street Una prima tv Venerdì alle 19 su Super E ora I Thunderman Su Super Tra poco Miraculous Le storie di Ladybug e Chat Noir Sono su Super Nei nuovi episodi di Henry Danger Regnerà la pace Non ci saranno discussioni Tu non sei il mio capo quando non lavoro Né se ne è disgustoso Mi versereste quel secchio di fagioli sul corpo per piacere? E soprattutto nessuno si farà male Praticamente una noia mortale O forse no Non faccio io le regole Scoprilo con i nuovi episodi in prima tv di Henry Danger Da lunedì a giovedì alle 20 su Super